Ieri sera a Nuoro, nell'auditorium della Biblioteca Satta, è stato presentato il volume Canti a ballo del popolo sardo, lavoro postumo di Enzo Espa, scrittore, studioso di tradizioni popolari, autore di un dizionario sardo-italiano, ancora oggi considerato una pietra miliare per coloro che si occupano di lingua sarda. È un lavoro che viene alla luce dopo tanti anni da un archivio inedito a cura del professor Strina, che è venuto a casa incuriosito da alcuni lemmi dei canti a ballo presenti nel dizionario. L'intento di mio padre era quello di documentare per scritto in modo sistematico la cultura sarda, perché riteneva che una cultura fondamentalmente a trasmissione orale si sarebbe persa. Noi speriamo che questa raccolta possa dare spunto, dare stimolo poi ad altri lavori, ad altre ricerche, ma soprattutto apra la strada poi per la pubblicazione di altri lavori che sono fondamentali e penso importanti per tutti noi che amiamo la nostra terra. Il volume raccoglie un folto numero di dillos, i canti che accompagnano il ballo, documentando tutta l'area settentrionale della Sardegna, dallo Gudoro alla Gallura, dal Marghine alla Barbagia alla Baronia. Sono 900 testi, 900 canti a ballo, raccolti anche grazie all'aiuto di oltre 140 informatori. Lui ha iniziato a raccogliere questi testi dagli anni 50, almeno, ed ha proseguito fino agli anni 2000. È una raccolta che include nei suoi testi le tematiche più interessanti dell'identità sarda, che vanno dalla lirica, come noi sardi abbiamo concepito la lirica d'amore, come abbiamo fatto satira, come abbiamo inteso anche la sessualità, perché questo è un tema che nella cultura sarda era solitamente censurato al di fuori dell'occasione dei canti a ballo. Quindi testi come questi ci servono ancora per conoscere noi stessi sicuramente.